Francesco Grazie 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 Signori Marco e Pamela Mi fate l'applauso Grazie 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 Dario, Dario, alzati in piedi, fatti venire perché sei pure bello alto, quindi sentiremo la tua voce questa sera. Grazie a tutti. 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 tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. grazie a tutti. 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 giriamo, auguri! Facciamo un applauso e un applauso anche ad Anna che tutta la serata si è preso a cura di loro. Facciamo un applauso ai bimbi per Anna alla nostra animatrice che si è preso a cura di loro per tutta la serata. Facciamo un bacio, facciamo un bacio, facciamo un po' per 100 volte che non mi scacciano di questi po' per una bella città. Allora andiamo a via, stiamo a 40, voglio non mi accacchiamo a vedere. Grazie! Allora che ci mangi vediamo di sposti come stai guanda, come stai guanda, come stai guanda e stai guanda eeeela va bene fai il cielo da questa parte per alzare tutti quanti anche da questo lato eeeela iniziamo dal primo tavolo, Marco a te di soltunzizion a te di soltunzizion a te di soltunzizion via marabella non lo samos e non sei eeeel eeeel via marabella come stai guanda eeeel eeeel si è sembra eeeel non lo samos ai ai caramba uo dai caramba ai ai caramba ah aj Allora, Pamela, io vedo troppe persone ancora sedute. Allora, Dario. Ma cosa ti ho premito, Dario? Allora, vogliamo anche Giuseppe in pista. Dov'è Giuseppe? Guarda, Giuseppe Donato. C'è Giuseppe. Lo vogliamo in pista. La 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 di me, a di usso di roba e pico, di me, a di usso di roba e pico, di me, a di usso a me, a da questo lato, vieni da questo lato come a usare tutte le persone che sono ancora sedute fai il giro da questa parte e questo è il primo tavolo, è qua come? sempre? anche il resto del tavolo, no e... bemmiio Charlie Brown Charlie Brown Charlie Brown si ci diamo, si ci diamo e non ti dai, non ti dai vogliamo dargli la pista e non con la della camera allora ragazzi proviamo a cantarla insieme come fa? oh lele oh la la facce la bebe facce la busta come? oh lele oh la la facce la bebe facce la bebe facce la busta allora famè una volta qui sopra il frenino al centro della pista iniziamo a guardare lì e tiriamo su le manine prima a destra poi a sinistra per il gioco disco samba oh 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 a meno al centro tutti quanti al centro vediamo se vi ricordate questa io non sento le mani però ehi se per caso mi avesse il mondo mi sposto a un po' di là sono ancora il vado a volto che di regole non ne ha voglio sentire il ritornello eh come è bello far l'amore da trieste in giù come è bello far l'amore io son pronta e tu tanti auguri come è bello far l'amore da trieste in giù come è bello far l'amore da trieste in giù come è bello far l'amore da trieste in giù e se vi lascia lo sai che si fa trovi un altro più bello che problemi non ha e si cambia organizziamoci in fila ragazzi movendo la escalera swing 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 volendo la cosa e si fra l'amore ca... a me ne gusta bene, con la sala oscura, con questa moderna, muove la cintura, e a me ne gusta bene, sube la mia cabeça, la mano e la cintura, io da la cabeça, sube la mia cabeza, la mano e la cintura, io da la cabeza, quando llega a me, chama a l'Andre, chan-cha, viene del scenario, E si gira! A me me gusta a me, con la sabastura, con questa morena, come la sicura. A me me gusta a me, con la sabastura, con questa morena, muove la sicura. Cuando llega a me, chacha, chacha, viene del chacha, ella se lo va a chucar, baila con su estiro, con la figurina, por esta che non vengo a esa direzione. Arriba, bronti! E si gira, swing, e baila, swing, e goza, swing, che lindo, swing. E si gira, swing, e baila, swing, e goza, swing, che lindo, swing. Uno non conosce i passi, basta guardare Marco, e lui vi spiegherà tutto. Dovete sapere che lui è un ballerino professionista, si inserisce nei locali la sera, nel suo tempo libero. Ok, e ora continuiamo con i piedi, a guardare il estirello. Izquierda, derecha. Dario, quant'è di scarica, Dario? Derecha, derecha. Izquierda, derecha. Révelo! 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 Grazie a tutti. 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 Non mi va bene niente. Mi ha fatto morire i capelli. Grazie a tutti. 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 Capetli. Saluti. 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 Rilassi un peccano, mi vuole rimasta, non mi rilassi un peccano, mi vuole rimasta. C'è un po' di rilassi, tu e l'una, ma tu ne cerci da rimanere la città. C'è un po' di rilassi, tu e l'una, ma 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 tu e l'una. C'è un po' di rilassi, tu e l'una, ma tu e l'una, ma tu e l'una. C'è un po' di rilassi, tu e l'una, ma tu e l'una, ma tu e l'una.